Noi assi neca tutta. Cam sur tutta, credere. Noi assi neca tutta. Cam sur esta. A que, a lei, in testes viradenta. Una materia da dirivo i eterna, un bel volt, ai paes. A soia viva o morta. E qui penso a un minuto, che è a poste. Un minuto. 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 E' un po' dei tuoi fatti, che chi è un po' di più, che si sbagliare a un uomo, a un po' di più, a un po' di più. E' un po' di più, E ti scaso che dico, e ti scaso che dico, perché ho fatto morire che propria tazdravena che aveva sposti alla porra mamma. Un sol male sento che una sgraccia d'una donna l'amposte aveva potpia la mia cascata terra perché un biglietto prima del plus aveva i clavei e un bar di vintre soli. La sera mass, a ste prit, e ho fatto la posta, mi dò le fasi, la senda al suo bel rinco, e ho fatto con la terra un mucerino, mi tenda la sacra dal foie ad vicu, te perire deves raspum, profictum contrispede signore. Lui muorti ste prit, come a che zampiarsi per la pelle, e un caidem, dammi! Il sogno suo Il sogno